Gioca, gioca! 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 Oh! Oh! Ma ti vedi? Oh! Oh! Ehi, bravo! Guarda Giorglie, tanta roba! Guarda sotto a sua! Ehi, guarda! Guarda, vai! Due, due, due! Ehi, guarda! Ehi, guarda! Ehi, guarda! Guarda, vai! In campo del suo adoro Comunque All Star contro Il sottoteam Che sfida furata Reo Dizzenzo Di Benedetto Fortino Scaglione Lusso Mando Esposito All Star con il suo messina Arruzzeo La Cierno Di Buri Saffoni Esposito Olimpo Ma non si Ehi, guarda! Verde, guarda! Tres! Tres! Jumat! Ehi, guarda! Ehi, guarda! Ehi, guarda! Tres! Tres! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Non fuori. Come on! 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 ! ! ! !